Questo è un brano che è stato scritto un secolo fa, ed è nel 1917. Allora iniziavamo lenta nel 1917. Abbiamo tanto tolto il tempo. Ok. Allora, due cose sono queste. Allora iniziavamo lenta nel 1917. Allora iniziavamo lenta nel 1917. Allora iniziavamo lenta nel 1917. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.